Nelle puntate precedenti Facciamo un troppo Allora, vediamo No, non avere sonno Deve stare al minimo altre due ore No, al minimo no Minimo un'altra ora Trovate Nelle puntate No, non avere sonno Disse la channe Non si Perchamere Tutto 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 Ti avevamo buttato le boom Ma ci sono due perché uno si curava Ci sono due Questa non era il mio Questa non era il mio Che schiena aveva il mio Calcetrice Mi sentite anche un Era la bomba roller Giusto Questa non è trego trappi Non me lo sai Mi sentite anche un po' Mi sentite anche un po' Non so Barretto 25 Oddio ma si è perdito Sono veramente scandalose No vabbè Non so Vaffanculo Ah distrugge Distrugge tutto Io cosa sto editando Scusatemi Gioco Io qua ho chiuso Non il mouse Non il mouse No Aspetta un altro Non mi fa trollare Aspetta Tu riga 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 Vedi vedi Vabbè fede E poi capisce No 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 Vabbè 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 Dio santo Mi sta salendo il sonno No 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 Vabbè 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 No Non puoi tornare sempre nella tua caverna Bro No Is that over No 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 Oh che hai? Ripetalo troppo Ripè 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 Pesseggiamento Eccolo Lo vede molto spedito Però un colpo mi può fare Soprattutto di quella Ok, tutto su di me Ok Finito di tutte Se poi si butta e muore Ok Ma realmente l'ho ucciso Basta solo a me No frate, ho pure muore Perché mi ha rotto già il cazzo Un attimo Che modo vengo a prenderlo Oh, andiamo a stagione E se va Tu carico Tu carico Ho trappole E qui non si è fermo E qui non è Ok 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 un po' di sottotitolo Un'ora per cinquanta... cinquanta punti? Oddio, su due partite Bentornatuuu No, raga, mi sono ucciso da solo? Sono un cazzo di bot, sono un cazzo di bot No, no, non ce la faccio, no? Magari ce la posso fare? Si che ce la posso fare Non ce la faccio, gg No, sono morto Aspetta, sono in 48 Ho ragionito, ho ragionito No, ragazzi, ho perso la concentrazione Ho finito Grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Gli esseri umani non sanno essere umani, Vincenza, vedi? Lui per te l'avebbe fatto. Lui ha detto, vabbè, lo lascio vincere, tanto io sono qualificato. Lui è stato un essere umano, disgustoso. Abbiamo messo un'ora in più. Ci abbiamo messo un'ora in più, purtroppo. Lui è stato un'ora in più. Lui è stato un'ora in più.